Sono passati 7 anni dal giorno in cui la malattia ha spento la voce roca e lo sguardo fiero di Teodoro Bontempo, deputato di 5 legislature in quest'Aula che ancora risuona delle sue lunghissime e intense oratorie con cui lasciava esplodere quello straordinario senso e quella straordinaria passione politica e soprattutto quella sua grande umanità. Il suo legame viscerale con il popolo, con i più deboli, con i senza voce, con quelle borgate che erano e restano l'Italia più autentica. Il nome di Teodoro Bontempo è il simbolo di un radicamento popolare, di un'idealità mai tradita, di quell'uomo di destra da sempre e per sempre, di grande orgoglio, di coerenza, di coraggio, quel coraggio di combattere anche da solo le battaglie più giuste nell'assoluto sprezzo del qualunque tipo di conformismo. Ha vissuto controcorrente, sempre in prima linea, con ingiustizia, rispetto a tutti coloro che in qualche modo le subivano. Ha vissuto in prima linea contro i soprusi, le caste di ogni tipo e non le caste di cui si parla oggi. Bisogna fare punto e a capo, diceva, bisogna cambiare, bisogna rinnovare le profonde radici di quella politica concreta e ritrovare il bene comune, sconfiggendo quella cultura fatta solo di interessi personali. Non è la testimonianza di un uomo di parte, è il testimone, è la testimonianza più vera e autentica di un patriota. Le idee non sono nulla senza la coerenza, diceva, senza il cuore, ma soprattutto senza il sacrificio. In questo momento di profonda sofferenza, amarezza per la nostra nazione, sono certa che Teodoro Bontempo continua a guardare con quel grande amore questa nostra nazione. Noi di Fratelli d'Italia, e ovviamente siamo qui a testimoniarlo, che in quest'Aula cerchiamo quotidianamente di percorrere con grande dignità, con grande onore, ciò che lui da pioniere ha contribuito tra gli altri a tracciare. E pensiamo di doverlo ricambiare in qualche modo con quello sguardo di riconoscenza e celebriamo il suo ricordo, certi che solo in questo modo lui avrebbe voluto, rinnovando tutti quanti insieme l'impegno ad una politica fatta di coerenza, di cuore, di sacrificio, ma soltanto per l'Italia. Grazie.